Aldo, questa polizia stava sotto su, stavamo in servizio, non ci potevamo fare il bagno, non ci potevamo spugliare poco però Aldo ha ricompensato, e che dia fermano quest'anno passando? Pienso sempre le stesse cose Le stesse cose, Aldo che sono ancora più buoni nato, a me mi sono venuto proprio il ruolo di capo, tanto che sono bello e invece guarda questo quanto c'è Oscar, quella è mia moglie Oh no, Aldo, ci volevi dire che l'ha presa E quella è mia figlia Per me, a giù